Cari telespettatori, una puntata particolarmente interessante perché parliamo di cose molto concrete e ne parliamo, sono molto contento di averlo con noi, con Alessandro Petruzzi, che è responsabile nazionale di Federconsumatori per tutto quello che riguarda il settore ambiente e energia, quindi compresi i rifiuti eccetera. Grazie intanto a Petruzzi di aver accettato Buonasera, grazie a voi. Questa intervista di questo ciclo, che lo ricordo si chiama Economia, le interviste di qualità. Allora, Sandro, tanto non fingiamo, ci conosciamo benissimo, possiamo darci del tu. Io volevo parlare con te perché c'è una richiesta, a me lo chiedono molto i cittadini, leggo molto, su questa fine del mercato tutelato, no? Sul fine del mercato dell'energia, e quindi che cosa si sta facendo, cosa sta avvenendo anche come tutela dei consumatori, perché a tutti credo capiteranno in queste ore, in questi giorni, è capitato nei mesi scorsi e capiterà ancora, sei preso d'assalto al cellulare che ti chiamano e ti dicono c'è l'offerta, la gente anche sarà una cosa molto positiva probabilmente la concorrenza, però è anche una cosa all'inizio stordente, insomma, anche difficile capire. Cosa sta avvenendo fuori? Beh, sta avvenendo cose positive che esistevano e si perfezionano e ne parliamo fra poco. Cose un po' fastidiose, diciamo così, e anche truffaldine, perché esistono forme di vendita troppo aggressive e a volte molto complicate per i cittadini, che ricevono contratti non richiesti, che ricevono situazioni anche informazioni molto errate. Ci sono addirittura dei venditori molto scorretti che utilizzano i nomi delle associazioni consumatori oppure il nome di un'azienda dicendo la nostra azienda sta chiudendo, vi preghiamo e vi passiamo un altro, magari un'azienda in perfetta salute. Ci sono forme di tutela e che cosa succede? Allora, per le piccole e medie aziende devono scegliere, è finito il mercato tutelato e devono passare al libero mercato. Su questo mi permetto di segnalare che esiste una piattaforma ufficiale della Authority presso l'acquirente unico, che è il portale delle offerte che un cittadino, un'azienda può consultare immettendo i suoi dati. Siccome i dati sono quelli ufficiali dell'Authority e dell'acquirente unico, viene letto lo storico del consumo di quell'attività o di quell'utenza e escono le offerte migliori che sono state inserite sul portale. Poi il cittadino a quel punto chiama, contatta e sceglie. E questa è Questo, l'unica... ricordiamolo, è un portale proprio, no? Si chiama portale offerte, ecco, che è gestito e creato dopo una serie di consultazioni con i portatori di interesse dall'acquirente unico, quindi dall'Authority. È una struttura che non è super efficiente e non risponde a tutte le domande, ma è l'unica ufficiale, formale e garantita che noi ci sentiamo di segnalare. Per il domestico non è vero che è finito il mercato tutelato, perché fra rinvii certo, e decreti vari fino al 31 dicembre del 2021 io o il cittadino che ha un'utenza domestica con il servizio elettrico nazionale, quindi diciamo così, con le tariffe decise dall'Authority, può rimanere lì. È chiaro che si va verso la fine e la chiusura, ma sono ancora milioni e milioni di cittadini che si sentono protetti e tranquilli e sono rimasti lì. Non c'è nessuna fretta, anche lì si può chiedere al portale qual è l'offerta migliore. Il consiglio che diamo noi è non firmare mai un contratto al primo impatto, al primo incontro, perché se chi offre il contratto presso un negozio territoriale che vende per conto delle aziende o anche in forma telematica, è un'offerta seria. Se io dico mi faccia riflettere, ne parlo in famiglia, lo leggo con calma e ripassi domani o ne parliamo domani, vuol dire che il venditore normalmente sa. Su questo c'è molta, diciamo così, c'è necessità di fare molta attenzione. Oggi abbiamo circa 800 venditori di gas e luce in Italia, non sempre affidabili, non sempre rintracciabili, e quindi i cittadini rischiano. La domanda spontanea è: ma perché non si riesce a dare una pulita, tra virgolette, e una regolata a questa situazione? Perché per una serie di ricorsi contro ricorsi non siamo riusciti, noi e le aziende serie, noi come associazione consumatori,
ma anche il legislatore, a fornire un albo dei venditori garantito, che so, se io mi metto a vendere energia elettrica, chiaramente non la produco, perché 800 che fanno produzione di energia elettrica sono pochissimi, anche da fonti rinnovabili, la comprano e sono quindi solo degli intermediari. Il minimo è avere una solidità finanziaria e magari una fideiussione. Dico questo perché in queste ore, come è successo in passato, uno di questi grossi, un'azienda di discrete dimensioni, che ha fatto? Ha preso gli oneri che incidono su una bolletta in maniera pesante, 36-37%, che sono il dispacciamento, cioè quello che il distributore percepisce per portare a casa mia l'energia elettrica o il gas. Poi ci sono le cosiddette accise, nota dolente da sempre per la benzina, per l'energia elettrica, per tutto. Poi ci sono però le tasse. Tutto questo chi riscuote è chi a me mi fattura, a me cittadino mi fattura. Poi li deve trasferire a chi ha fornito la materia prima o chi l'ha trasportata o alle tasse allo Stato. Beh, in questi giorni, come era successo anche in passato, alcune di queste aziende hanno fatto bingo, cioè sono saltate, volutamente o no, sono saltate, senza aver versato quelle quote allo Stato, al distributore e il rischio, come è successo in passato, ci siamo battuti e ci batteremo ancora, è che venga questo buco spalmato su tutti noi. È già successo il tentativo anni fa. Quindi ecco perché è necessario un osservatorio. Diciamo che si tratta di una privatizzazione dei profitti e la socializzazione quando le cose vanno male, che è un vecchio vizio degli imprenditori, a parte i casi specifici, questi sono proprio truffati. Però ecco perché ma insomma l'azienda vive il credito, poi non paga la banca, poi alla fine è necessario un albo. Su questo le associazioni dei consumatori stanno lavorando con alcune commissioni parlamentari, con le aziende più serie, perché è evidente che anche le aziende, sia quelle di distribuzione, sia quelle che vendono o producono energia, hanno tutto l'interesse ad avere un mercato regolato e pulito. Vediamo l'evoluzione di questi giorni. A tutela di meccanismi però truffaldini o anche di contenziosi con le aziende, fatture sbagliate, che so, nei giorni scorsi l'interpretazione di una delibera da parte di una grande azienda di distribuzione nelle zone terremotate per la ripresa della fatturazione ha portato a oltre 1.600 cittadini che hanno avuto delle fatture pesanti e sbagliate. Con gli strumenti di dialogo fra le associazioni di consumatori presenti nei territori e le aziende, le più grandi, Enel, Eni, Edison, Iren, E.ON, Sorgenia, Edison, Acea, A2A, esiste da anni un protocollo che è parallelo alla forma istituzionale. Mi spiego meglio. Il cittadino può ricorrere alla forma di conciliazione, quindi al depotenziare il contenzioso presso la conciliazione istituzionale e formale che è l'acquirente unico, quindi di nuovo l'autority, oppure utilizzando forme che abbiamo creato in Italia, che sono state prese ad esempio in Europa, forme alternative di risoluzione del contenzioso, che sono la conciliazione paritetica, protocolli firmati da queste aziende. È proprio di questi giorni la messa a punto. Scusa, una parentesi, lo voglio sottolineare perché magari molti non lo sanno, lo dico per esperienza, perché io mi sono rivolto alla conciliazione paritetica, in particolare a Petruzzi, quando c'è stato qualche problema di qualcosa che non tornava, e devo dire che la cosa ha funzionato benissimo a tempi piuttosto rapidi, perché c'è un protocollo, come diceva Petruzzi, che è la disciplina, che è stato firmato da varie associazioni, in primis l'associazione dei consumatori, con le aziende. È un patto di chi rappresenta il consumatore dell'azienda che si riconoscono. Ecco, e quindi è regolato con tempi piuttosto rapidi, perché quelle 40 giorni al massimo la prima, 40 giorni, e lo posso portare, lo dico a chi ci ascolta per esperienza, quando avete questo problema rivolgetevi alle associazioni dei consumatori, perché hanno questi protocolli con le aziende fornitrici e che all'interno di quello si può trovare una conciliazione del problema.
per esperimento personale, ma anche di tante altre persone, dico che funziona e funziona in tempi rapidi. Scusa Alessandro, ci tenevo No, a dire. prego. In questi giorni è stato perfezionato, si è arrivati con le aziende che dicevo prima e le associazioni, tutte quelle aderenti al Consiglio nazionale dei consumatori, quindi quelle riconosciute a livello ministeriale, a un protocollo unico e a formalizzare una procedura unica sui siti delle aziende, come sui siti delle associazioni. Ci sono i protocolli, ci sono le modalità di accesso. I conciliatori delle aziende e i conciliatori, quindi i due soggetti che rappresentano l'azienda o il cittadino, vengono formati e aggiornati ogni 6 mesi sotto la supervisione dell'autority. Anche questi protocolli sono una scelta di riconoscimento fra aziende e associazioni, ma è controllata e c'è un report che annuale viene presentato all'autority. E qui il dato positivo più o meno è questo: se la domanda di accordo, di tentativo di mediazione, conciliazione è fatta tramite un'associazione, si ottiene circa l'80%, dati dell'autority, di soddisfazione da parte del cittadino. Quindi, come dire, si risparmia da parte dell'azienda, ma si restituisce anche somme molto, molto ingenti ai cittadini complessivamente con questo sistema. Questo è quello, prego. No, dicevo, finisci, volevo farti poi un'altra domanda. Questo è quello che si sta muovendo a forma della tutela del consumatore, che poi, se c'è questo protocollo che si sta ampliando nei prossimi giorni, dovremmo inserire, o stiamo lavorando anche con un'altra azienda che era, oltre le 7 che hanno già firmato e che hanno migliorato il protocollo. Anche qui tutte le associazioni presenti in Emilia Romagna a livello nazionale, così come altre stanno per entrare. Dicevo che questo è uno strumento che affianca la conciliazione, quella presso l'acquirente unico, quindi, come dire, presso l'autority, lo strumento creato dall'autority, che quando è partita circa 10 anni, 15 anni fa, raccoglieva 500-600 domande di conciliazione, adesso viaggia oltre le 12-13 mila. Anche qui i rappresentanti sono formati, c'è una esigibilità dell'accordo che viene fatto. L'accordo non viene fatto a prescindere dal volere di Castellini, cioè il conciliatore, che è il consumatore di un'altra associazione, raggiunge un'ipotesi di accordo in base a quei protocolli e alle normative dell'autority, poi sottopone entro 3 giorni al cittadino che ha dato il mandato all'associazione l'ipotesi di accordo. A quel punto il cittadino accetta o non accetta, se non accetta passaggi successivi, però risolve tantissimi, soprattutto possibilità di dialogare con l'azienda. Con le aziende questo è uno strumento molto utile, perché ha dei canali anche che arrivano anche prima di formalizzare perché ci sono dei canali formali e riconosciuti fra le associazioni e le aziende che depotenziano ulteriormente, e quindi ci si ferma al semplice reclamo o al semplice carino. Ci sarà un ulteriore, se ho capito bene, Sandro, ci sono questi protocolli in vigore, ne abbiamo parlato, però ci sarà un ulteriore loro, diciamo, implementazione, un ulteriore allargamento. Anche perché lo stesso Parlamento ha dato mandato all'autority, all'antitrust e agli organismi ADR, cioè quindi questi organismi costituiti fra le associazioni di promuovere la conoscenza di questi strumenti, perché tutti ricevono, come dicevi tu, telefonate a casa: è finito il mercato protetto, quell'azienda è fallita, questa associazione vi propone questo contratto molto vantaggioso per 3 mesi o 6 mesi, poi paghi più di prima. Non c'è informazione. Lo stesso Parlamento ha messo uno degli ultimi decreti del governo, cioè del periodo del governo Conte, per dire, contestualizzarlo, ha messo a disposizione di questo sistema delle risorse per ufficialmente informare i cittadini con campagne mirate in vista appunto della fine del mercato tutelato e di far acquisire capacità di scelta al cittadino consapevolmente. Bene, io ringrazio tanto Alessandro Petruzzi, che è il responsabile nazionale del settore ambiente e energia, compreso quindi, quando parliamo di ambiente, che parliamo anche del grande capitolo dei rifiuti, che peraltro, siccome questa trasmissione peraltro va in onda su Rete Oro, quindi Problema Rifiuti a Roma è ben sentito, ma anche in altre regioni, parliamo di regioni anche vicine al Lazio, l'Umbria, forse tra quelle del centro, no, il centro non è del centro, ma insomma vicino, è l'Emilia Romagna, perché è riuscita a fare molto bene con ERA
raccorpandole, municipalizzate, insomma era diventato un colosso, diciamo, e anche molto, molto efficiente. Però c'è da dire che anche Acea, insomma, è una bellissima azienda, ha tantissime, tantissime possibilità, potenzialità, fa molte cose, però il problema dei rifiuti è anche come si chiude il ciclo, è lì il Acea problema è di una delle tutti. aziende che con le associazioni sulla parte acqua e energia ha firmato e firma, è Certo. protagonista dei Beh, protocolli che diciamo prima. quotata in borsa, sai quando sono Su quotate in questo settore borsa c'ha come c'ha dei buoni era rapporti con i consumatori. consumatori. Bene, allora grazie a Sandro Petruzzi. Volevo dirgli, noi mi piacerebbe fare con te un quadro nazionale, ma poi specifico anche di alcune regioni sulla questione rifiuti. L'abbiamo fatta per alcune regioni, mi piacerebbe però parlare anche del caso rifiuti, della questione rifiuti a Roma, ma non tanto per fare polemiche, quanto per capire com'è la situazione, come si può chiudere il cerchio dei rifiuti, che poi il problema è proprio la parte terminale. Una volta prodotta, anche una volta fatto Esatto. la differenziata, dove le metto, cosa ci faccio? Quindi sappiamo che le discariche l'Unione Europea ormai le concede, ma le concede come estrema ratio, insomma, solo per quella parte che non è possibile utilizzare in altro modo, perché giustamente sono molto impattanti, e quindi mi piacerebbe fare con te Molto un volentieri. Ci sono punto su anche alcune novità che regioni. provengono dalle Prego. direttive europee, dalle direttive sull'economia circolare, dalle consultazioni e dai piani tariffari gli schemi sui piani tariffari che sta adottando in questo periodo ARERA, quindi Certo, tra l'altro questa volevo dire condivisione. un'altra cosa che c'entra poco, c'entra molto, però c'entra poco perché ma credo i cittadini lo sappiano. Noi siamo il primo paese in Europa per economia circolare. In realtà non siamo messi così male, siamo messi bene, però poi abbiamo dei buchi in alcuni settori, soprattutto per dire in quello dei rifiuti, dove insomma alla fine ci blocchiamo, no? Roma è costretta a portare i rifiuti fuori, pagare perché glieli prendano in Italia e poi anche all'estero, ogni E Stato, lì creano ricchezza. è lì E chi che li smaltisce crea ricchezza. certo, ma a Vienna per esempio, dove hanno l'inceneritore, loro acquistano i rifiuti anche dall'Italia, no, acquistano, si fanno pagare per avere rifiuti anche dall'Italia e poi ci mandano avanti metà Vienna con l'energia prodotta col termovalorizzatore. Va bene, casi europei, però Ma mi anche piace, noi in Italia abbiamo esperienze molto positive sì, dell'utilizzo, per esempio, qualcuna ce delle n'è. acque reflue di alcuni nuovi stabilimenti che danno teleriscaldamento a intere province. Quindi, insomma, visto Quindi che il abbiamo tema, esperienze positive anche noi. il driver dello sviluppo sarà quella dell'innovazione e della sostenibilità, perché poi questo deve essere ambientalmente, ovviamente, non sostenibile, ma migliorativo rispetto al passato. Bene, allora mi prenoto per questa cosa. Abbiamo parlato, ricordo, con Alessandro Petruzzi, che è responsabile nazionale settore ambiente ed energia di Federconsumatori. Grazie mille, Sandro, a Grazie, risentirci. buonasera.